Amadeus, un wizard Poi c'era Pomp, il knight, il protettore del realm Zoya, un thief We need to save the kingdom Sono Grievous, è ignoto e stiamo su Trin 2 Il martello mi è andato appena addosso Aspetta, lancia il martello, voglio usarlo io Dov'è il martello? No, aspetta, ho sbagliato Eccolo, l'avevo preso, l'avevo preso, maledetto Guarda, l'ho preso, magia Maledetto Ma voglio trovare l'artificio? Sì, molto bello Ah, a proposito, ma io posso potenziare Il mago ha imparato il nuovo trucco Il nuovo barbatrucco Guarda che bello, è ignoto Cosa puoi fare? Può diventare invisibile come utini, così Non ho capito che cosa fa Premi il maiuscolo, vuole se fa qualcosa Il maiuscolo? Sì, il tasto maiuscolo Sopra il control No, non mi fa nulla No, strano, adesso doveva il tasto del potere E mi sta Configurazioni No, impostazioni No, io devo fare 50 Sono a 41 Devo fare 50 per sbloccare un'abilità Allora, con F magnetizzi le cose, comunque Eh, con F Sì, li magnetizzi Ecco quello è il tuo potere E cosa devo magnetizzare? Le cose, provo a magnetizzarla Fai una cassa e provo a magnetizzarla Lasciala andare giù Adesso, premi F Non me la fa Eh, vedi, vedi? Sì, sì, hai fatto qualcosa Crea la cassa Grievous, levati per favore Ecco, vedi, vedi, vedi che la puoi magnetizzare Si attacca alle cose di ferro, così No, ma... Vedi, si attacca allo scudo di Grievous Hai visto? Sì, anche le casse, credo Vedi che si attacca allo scudo Vedi che si attaccano Puoi creare le cose Puoi fare le costruzioni Guarda, guarda, puoi fare le costruzioni Guarda, vedi che roba Ah Magnetiche Guarda qua Mi sono fatto l'armato Hai visto che puoi creare Hai detto che hai i poteri fighi Non è facile però, è tosta Qualcuno che sfonda Io a Grievous è rimasto male No, me lo porto io No, no Che cavolo l'ho presa Allora, ci serve questo Bravo Ok Perché l'hai spostata là? E perché Vedi come saliamo Come ti fai una cassa? Ma già, adesso può magnetizzare le cose Adesso fa il figo Ma l'hai rompendo Ma fai una bella costruzione No, non lo posso fare indipendentemente, capito? Ehi, come ci salgo io sopra lì? Fammi un cubetto Fa un cubetto Uno Ah, andata Oh no Guarda che la bella No, ma questo è facile, questo è facile Basta spingere Fai una cassa Delta, fai una cassa Non lo posso spingere No, Delta, cacchio fai C'ho una cassa Ah, si, mi ricordo Sopra ad aprire Fammi il coso Il cubetto Eh, vedi? Aspetta, aspetta Ok, adesso La macchina Fermala sopra al tasto Perché già l'altra volta avevamo sbagliato Ti ricordi? Sì, sì, sì Eh, fermala sopra al tasto Tu Ora Tu spostati Ok, adesso uno deve stare qua Ok, basta, basta Troppo, troppo No, no, no Vedi che ci stai Eh, no Deve cadere questo coso dietro Se no non ci va Ok, adesso Grievous vai su quel tasto E parti con lo scudo E io colpisco Il bersaglio Oh, ma che cavolo sto coso Vai No, devi stare lì Adesso Adesso Delta crea una Una cassa su quel Tasto No Dove c'è Grievous E lasciala lì Lasciala lì Ok Adesso se il carretto sta schiacciando il tasto No, no No, no Non sta più schiacciando Se volete potete anche morire Quanto c'ho Preferirei di no Ok Vai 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 mago Andata So qua ci serve Delta Ah, no, no Ah, è bravo Ma perché Rispostare i tubi No, qua sotto non posso fare nulla Tranne qua Aspetta, leva Ah, bravo, bravo Non mettere più Oh, no Oh, no Da qui escono i demoni I demoni dell'abisso No, questa porta Aspetta, ma qua non c'è niente Uh, ragazzi Qui, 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 qui Qui sopra Qui sopra Salta ignoto Cavolo Bravo Bravo Vedi che c'è uno là Guarda quanti neri Aspetta che c'è un ragno Prima Devi farmi nero Eh, potete ucciderlo voi, ragno Adesso sì, adesso sì Oddio Ma guarda, lo guarda, lo guarda Qualcuno che lo piglia Per favore lo ammazza Ah Non l'hai preso bene Eh, ma raga c'è il fuoco Ma È morto il ragno Sì C'è una cosa lì in alto Comunque Eh, quella grande da prendere Fammi salire di nuovo, Delta Non ce la fai? Eh, no Sennò non ti chiedevo una mano Aspetta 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 Arriva, arriva Eccomi Aiuto Ok No, griguzzo Ah, maledetto Beh, anche così va bene Ok Adesso prendi quello Che c'è lì grande C'è lì grande Beh, c'è una Ha in fondo Che c'è una palla No, è troppo No, umid Cosa? L'hai presa? No Aspetta, aspetta Aspetta No, no No, no Aspetta, aspetta L'ho messo Metti il fuoco Ma la sei intelligente a volte Vaffanculo Con tanto amore Mi è venuto Da dirtelo Sì Sì, si sterza Eh, vabbè Dai, dai Che cazzo Oh E mo? Come che mo si fa? Ah, mo, eh, mo lo so io Purtroppo Ma lo ricordo Aspetta Falo passare Fallo passare No, no Di sedici sopra Ah, anche Ma che cosa Che la faccenda Mi era tristemente nota Morto male Grazie Si sa che non Si può passarci sopra Ragazzi Vuoi che c'è uno Che abbia abbandonato Oh no Me la ricordo Allora, fermi Perché qui uno Deve tenere Quel tasto schiacciato Tipo una cassa di delta Ah no Che però viene distrutta Dalle fiamme Grivus Servi tu Ho visto una palla A dare con la cassa Non c'è mai collaborazione Con Grivus Vero? Oh, c'è un ragno No No, te la distrutta Fiamma quello Lo so Deve esserci Grivus Con lo scudo No, no, no Dici Uso questo Vediamo Speriamo che non la distrugga No, no, no Non la distrugge Ah, ma forse L'avamo già preso Si Si, non l'avevamo già preso E qui so Che c'è Non c'è di salire però No, anziché salire Tu mi ostacoli Ecco, sono morto Vai alla ball Vieni qua per favore No, aspetta So più stupido io Aspetta Non puoi magnetizzare la roba E creare Le strutture Teso strutture Ah Preso Bello Ehi, ho preso le palle No Quella è in pella grossa La palla Hai magnetizzato lo scudo Ah, ma io allora Magnetizzo lui Non le materia E perché Ecco perché gli arrivano Tutte le Addosso le palle Ok Aiuto Passato Vai, che è una buona fortuna Quindi fai anche magnetizzare lo scudo Ma solo a lui Solo a lui Non sono riuscito a magnetizzare la roba mia Ah, qui c'è un tubo Allora Aspetta Allora, metti L'aria Qualche modo Ah, guarda Qui c'è un altro tubo Eh, qua Dietro alla mia destra Dove c'è lo specchio Lo vedi? Sì Devi fare in modo Che quel tubo lì Porti l'aria Dentro l'altro portale Ok Capito? Sì, sì Lo ricordo Grivus non aiuti No, no Togli No, non lì Ho capito che devo fare Togli quello lì No, non così Adesso, bravo Ora metti la Bravo Adesso metti la T Eh, aspetta Così Bravissimo Adesso Grivus tu salta Entra nel portale Bravi Aiuto In teoria il gas Dovrebbe tenere No, no Perché c'è lo sfogo Delta l'hai messo Hai sbagliato Perché? Hai sbagliato Delta Devi mettere prima la T E poi la curva Allora Ci pensavo Che era meglio No Metti prima la T Così Madonna Adesso metti il tubo Poi metti una cassa Sopra l'altro tubo Quello che è sfiato E dovremmo essere a posto Credo No Non credo Sì, sì, sì Adesso metti una cassa Sopra l'altro tubo E dovremmo farcela Più casse No, non me lo fa Come l'abbiamo fatta La volta scorta Aspetta Facciamo così Guarda, ho un'idea Proviamo a mettere Aspetta Questo qua Più vicino Prova così Sì, forse Eh, appunto Eh, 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 eh Ho capito Era più facile, no? Era più Era, ma Bisognava farlo Grazie Di niente No, cosa fai? Ok Madonna quanti ne ho sollevati Madonna che potenza Oh, ma io qua posso passare Aspetta Bravo Bravissimo Ragno Forse mi serve una mano Per la sola non ce la faccio Aspetta No, Grievous Grievous Tu sei un bastardo Però, eh Dentro È morto È morto È morto È morto Tranquillo E ho capito Io volevo vederli sopra Però Grievous Sei un pezzo De merda Vabbè, te lo dico Ci sono tre pozioni Che adesso prendo E poi siamo a posto Per quanto sei grosso Sei anche stronzo Per quanto La tua stronzaggine È il livello della tua grossessa Tanto grosso quanto stupido No Sei maldestro Oltre che stupido Eh, ma le bolle Bolli Ma vabbè Non collabori Non collabori Aborzioni Ecco Siete antipatici Morite dell'inferno Paledette Strega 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 Così La bolla Che è rimasta Fermo là Dai, ce la fate Una bolla Ce la fate Dai, togli quel cavolo Aspetta Così faccio Impedendo Tre altre travi Per non farci Strega Dai, salta Noo, dovevi saltare Su quella bolla Porca bolla Porca bolla Ecco Guarda Come si è arrabbiato E quello che è? No, lì c'è No, c'è qualcosa Di sopra C'è qualcosa E allora Ti detro Tengo giù Aspetta Salici Salici Adesso che torna su Vai Ma scusa Non ci conviene Fa così Guarda Ho girato un po' troppo Così No, no Prende il ritmo Vai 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 Che è? Cos'è? Cosa stai facendo? Molla Tu aggrappati Andare Può andare Può andare Così Ma scusa Delta Ma se tu muovessi Direttamente la pedana In questione L'avevo fatto Però mi divertiva Fare così Ah Noi no Vai No Vai Vai Vago Ce l'ho fatta Dall'altra parte Dall'altra parte Aspetta Per prima c'è la cassa qua Ok C'è Dall'altra parte Vai di là Tieni la Tieni la così Delta Tieni la così Vai No Tieni la così Non l'ho toccata Non l'ho toccata Non l'ho toccata Non l'ho toccata Cioè Ancora dovevo prepararle Ti sei Ti sei buttato Proprio Mentre stavo Per prenderla Prendi tutto E Grievous Eh Sì che ci riesci Aiuto Brutta gente Brutta gente Brutta gente Brutta gente Brutta gente Brutta gente Aiuto Ah ma qua non ci sono mai andati qui raga Come no Qui sotto no E dove hai scoperto che non ti registrava più E guarda che si butta nel fuoco Bellissimo dove tutti i tuoi sogni si realizzano Oh lascialo così Lascialo così Ma devi metterlo lassù credo Grievous Ah perché gli hai magnetizzato lo scopo Ma non lo sto facendo io Grievous ma tu stai prendendo F perché non lo sto facendo io No sei tu che premi Solo tu puoi magnetizzare le cose delta Quindi non diventare scuse Ma sicuro io non sto premendo Guarda guarda sotto guarda sotto guarda sotto È magnetizzato quella roba lì Ma non è magnetizzato questo No forse Ma io sto premendo F Forse non hai capito Beh allora che si fa Stiamo qua a guardarci No aspetta Aspetta Allora Sto cercando di pensare a una cosa Toglietevi toglietevi Quante capretta toglietevi Togli la T che c'è sotto Ecco bravo Così vedi Bravo amico mio Ma noi non dovremmo andare da altra parte Eh noi non dovremmo neanche essere qua sotto In teoria Eh però davvero C'è qualche segreto da trovare Ma secondo me sì Solo riattivare Metti questo coso qua E poi la T E completi il robo Anzi Prima metti il coso a T E mettilo sul tubo Così lo completi Eh ma se io lo faccio Ritorno alle creature Grazie Così No perché No perché Noi dobbiamo Andare di là Fammi una cassa va Allora E qua che c'è Ehi delta ho trovato una roba qua C'è il fuoco lì Eh ma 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 va a intermittenza Ah qua c'è un pezzo di tubo da prendere Delta Eccolo E questo che ti manca E questo che ti manca Guarda Vedi Faccio un tubo da prendere Ah ecco Vedi che c'era qualcosa Anche a questo pezzo qua Questo che non so come farvi arrivare Aspetta So io So io Grievous devi stare fermo Devi stare fermo Devi stare fermo Bravo vai Aspetta Aspetta Che abbiamo staccato tutto Vuoi andare giù Volevo vedere cosa c'era Grievous smette di andare avanti Aspetta Vuoi vedere se giù c'era qualcosa Ma ci hanno già andati C'era solo la fiacco Le pasta No sono le Allora l'ha preso già Ok Allora già l'ha preso Sì Sicuro che l'hai già preso Ok Ah raga entrate nella botola Dai L'apro io vai Voi entrate No È rimasto a morire Della bauccia È un porto esclusivo Delta non è entrato Della bauccia Nella bauccia Grazie per il medaglione Rossi Ci siamo divertiti un sacco Rifacciamolo l'anno prossimo Buon compleanno Cara ti voglio bene Isabel No se ne vaffanculo Ho sentito Non so perché Ok Aspetta Ma qua c'era un po' di roba Ragazzi Ecco qua non l'abbiamo presa Ragazzi qua c'è un po' di roba Da prendere Che non l'abbiamo mai presa Eh adesso piano piano Appena si riattivano le pedane Della morte Ma Tom Ricordo sto casino No quello non funziona Madonna Che genio Che genio Guarda Si apre da solo Con questo coso di merda Bravo Sposta il portale Va Che stai facendo ignoto Cercano di salire Ma ste pedane Non mi aiutano Devi andare Nord del cronologio E sono morto Va bene Dai andate avanti No no Devi vedere la mia genialata Quindi devi venire Come pista Se fai il ponte Puoi magnetizzare Non me lo fa magnetizzare Io non l'ho sbloccato Non l'ho sbloccato Non hai capito Non l'ho sbloccato La cosa Premi F Non l'ho sbloccata Guarda T'ho magnetizzato Metallo Costo 4 Ne ho 2 Amatevi spero Eh buongiorno Vai Buongiorno È Grievous Che lo attiva Io Si involontariamente Non so perché Spontaneamente Ecco che io dicevo Una cosa No bene dai Ragazzi Il platforming Non rompere Il formare platforming Ma perché non entra Non devi entrare Devi saltare Dall'altra parte Ma io lo faccio Ma lei non lo fa È diverso Ho scato un ragno Intanto Madonna Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Vieni Vieni Ti aiuterò Vieni Guarda Guarda quanto sono Una brava persona Salta lì E salta No No Cosa hai fatto Salta Corri Corri Catra Ma non ci credo Ma non ci credo Ti disse come ci arriva Hai visto Mi è caduto tutto Hai detto che non ci arriva Ma non è possibile Madonna Madonna No non è possibile Sta cosa Allora tieni Cerca di venire Ti faccio fare una cosa bella Vieni Salta qui direttamente Ciao Ciao E tu come fai però Ho i miei Voi andate Non preoccupatevi di me Ho i miei trucchi Questo continua a lanciare il martello Andate voi Vediamo Già arriate lì Si si puoi morire Se vuoi Eh si a sto punto No non può Ah ok Ah no Mi ha spinto direttamente Ok Ah qui come si fa però Sono troppi Sono troppi Sono morti Tutti Grievous devi tornare indietro Non mi aiuti così Non ci aiuti Non ti salvi Maledetto bastardo Grievous è il bastardo Che lui si può salvare Bata il mio corpo Calpestato Senza il cappello Oltretutto Senza il cappello Dio come ho fatto Qualcuno che può andare là per favore E' quella roba Cos'è quella roba lì È una pedana che può spostare Oh E' una pedana Cos'è Gang beast moments Aspetta io devo andare sull'altra No che poi cade No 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 Cosa fai Ciao E qui che cosa faccio Scusa Eh è bella domanda No Perché Che sta facendo girare Sto coso Oh No E io qua Ah ce l'avete fatta Bravo Vi aspettavo Mh certo Tutto sto Solo perché sei un mago Sì talmente intelligente Che non hai forza Anche per tirare un ale Bella Grievous Questa mi è piaciuta Non ho visto Quindi Io ne so più che c'era Era due passe Ha caricato per distruggere E ha detto c'era il fosso E è caduto dentro Ah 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 Go ho perso la scena Eh già No te la distrugge Oh oh ah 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 еюсь, non mi rompere, ho ca... Ligo salto, ci vedo io salto! Oh guarda cosa c'è lassù, proprio la. DELTA fai una padano Cosa stai facendo innit? しゅEl masa e l'ho escmatico dall'altra parte. eh bravo dai che sono out of ideas lo devi tenere fermo genio oddio ma resistono un po' di più del soldo magari se le noti li vedo le fai più resistenti non lo so è morto Grigus non ho capito no Grigus è già in azione qua no però si è trasportato non ho capito che è successo vedo casse morte vai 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 bravo distruggi vai aspetta entra tu e che dobbiamo fare qui? dovete entrare nuovo nel portale e fidarvi di me per andare dall'altra parte eh si che il video che ma davvero? devi saltare dall'altra parte e sono morto io e anche lui è morto ma aspetta sopra che noi cademmo di sotto no adesso ce la fate vai no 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 allora ritorna qui ritorna qui bravo aspetta Grigus vai tu vai tu vai tu ma ecco ora vai tu e come faccio che si sono me l'ha spostato sta merda di delta ah quanto amore va andate va e si bugga lì devi abbassarlo un po' si bugga di nuovo ti ricordi se non ci ha buggato l'altra volta ecco l'hai buggato delta nooo l'hai buggato il gioco nooo non è possibile si perchè l'hai messo troppo su ah io sono iniziato a uspire ah io non riesco non riesco più no ma lo devi mettere ancora più su delta c'è un problema qui riprova oh vedi ce l'ha fatto lei vedi che lei ce la fa vai lo collega e rientra ah ma voi siete già lì evitemelo ah me lo ricordo questo dove sono io io no io dove sono sono morto io sono morto invece maledetti amadeus si amadeus pontius faccia qualcosa ah questa leva è troppo pesante per una povera signora è tutta scuscia no sono un arciere ho poca forza io voi lo sapete che io posso spegnere il fuoco da lì staccandola la vero però sapete come non ci sono sapete che se io tiro questa leva vinco se qualcuno mi aiutasse ecco ho vinto vedi ho vinto il gioco ho vinto il gioco ho vinto il gioco ho vinto il gioco madonna cosa ho visto non ti posso dire che mi sta fatta il vostro gioco ma là c'è un tizio intrappolato si incassaci delta no no Grievous ma Grievous va a cazzo però se vuole guardare no non è per me questa è la persona più no questa ma non sei molto bella Rosabella ma non sei molto bella Rosabella ma non sei molto bella tipo la zia di cosla di Peter Parker nei nuovi Spider-Man eh si zia May eh la nuova zia May eh la nuova a 30 a 40 anni madonna ma sai che loro dicono che è una zia non è necessariamente deve essere per forza una vecchia infatti bella scusa nel video originale c'è vabbè nei filmetti originali era una vecchia eh si la dimora dei miei antenati ma quando ha test la vostra signora quanto alta è le proporzioni del corpo non reggono credo che sia un elfo sai si ma tipo il suo corpo è tipo 20 volte la testa adesso faccio una battuta magari un elfo alto ehm ehm tristissima senza i dubbi Pontius accentò il limite a cena della regina quando il loro ospite si ritirò per la notte eh eh gli eroi recuperarono le forze eh dopo dopo abbandonarono a quella strana casa era notte fonda ma avevano una missione urgente bombarsi la tipa gnocca eh ragazzi la fermiamo qui no guarda così col piede volante guarda che ho il piede appoggiato sul niente bello ok qui del 38 al prossimo video ragazzi passo e chiudo bella raga